Siamo in Opera Wine, and Imbrodo Follonari, se puoi dire, this is one of the families that everywhere in America we know about the Follonari, because we're talking about Il Borgo, and Il Borgo Cabreo is part of the first superstars ever that they came to. When was the first time we said Il Borgo? The first vintage was released was 1982, so it's for 40 years. 30 years already. And when we talk about this wine that is considered one of the first Super Tuscans, together with many others? One of the first. What is the secret behind this vineyard? What is the secret? Well, erano anni difficili per i Chianti. In Toscana soffrivamo per la vendita dei Chianti che erano in ribasso, avevamo bisogno di dare una svolta di novità e allora girando il mondo vedevamo quali erano le qualità che andavano per la maggiore nei mercati del mondo e abbiamo detto che bisogna fare anche noi. Abbiamo la terra, abbiamo il sole, abbiamo il clima, non possiamo mancare anche noi di farlo. Questi vini di alto pregio, di alta qualità e di maggior concentrazione. Questo è un'altra cosa molto grande perché, you know, back in the 80's, Chianti Classico soffrede un po' di crisi e, ovviamente, l'alternativa era cambiare e fare diverse vini. E l'idea era di arrivare con questo vino che abbiamo già parlato di 30 anni di vita. Questo è Il Borgo, un vino di Toscana che rappresenta, ovviamente, una molto buona regione. Abbiamo Giovanni e Ambrodo parte della Folognari con la famiglia. Quanto tempo hai già stato nel negozio di vino? La famiglia, credo, 300 anni. Solo 300 anni? Ma sempre, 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 perché molte famiglie hanno una storia molto lunga, ma magari 50 anni fa non existo nel mercato. E la Folognari è originale da Lombardia? Da Lombardia, sì. Brescia. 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 Sì, ho scritto nella mia informazione. Il mio grande padre è venuto da Edolo, Valcamonica, provincia di Brescia, e è venuto a Brescia e ha fondato la compagno. Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille.